Ciao ragazze, come promesso alle 2000 iscrizioni vi avrei fatto il giveaway della paletta africa di Paola P ed eccomi qui, questo sarà il giveaway con in palio la paletta africa di Paola P che ho preso in fiera sia a me che a voi i colori degli ombretti sono scritti dietro al cartoncino, abbiamo Sahara, Oasi, Mirazzo, Safari, Waka Waka, Jungle, Savannah, Fata Morgana e Tribù sono tutti scriventissimi, l'unica cosa che mi dispiace è non aver potuto trovare la paletta con il nuovo packaging ma in fiera vendevano solo quella con il packaging di plastica, ovvero questa qui i colori sono molto molto belli, sono tutti paraben free e a basso contenuto di nickel e le polveri sono davvero molto molto fini come potete vedere le cialdine si possono togliere facilmente io infatti le ho tolte dal packaging di plastica e le ho messe nelle palettine di Sephora ce ne vanno 4 molto molto bella, davvero infatti anche questo trucco, ho utilizzato la palettina di Paola P ci sono 6, 7, 8 colori matt e un colore shimmer che è, vi dico subito, il Waka Waka molto molto bella tutto quello che dovete fare è essere iscritte al mio canale lasciare 5 commenti sotto a questo video solo e soltanto sotto a questo video mettere il video tra i preferiti e sotto al titolo praticamente trovate il giorno della scadenza del giveaway e niente ragazze, io spero che questo piccolo pensiero vi piace come ve l'avevo promesso che ai 2000 iscritti vi avrei fatto il giveaway con la palette Africa di Paola P non ve l'ho fatto prima perché durante il giveaway quello lì della Beauty UK ho raggiunto le 2000 iscrizioni ed era ancora aperto quindi in questa settimana ho aperto come avete potuto vedere sia il giveaway della palette Paola P sia quello della cover che mi ha gentilmente offerto case up per voi io vi auguro una buona fortuna a tutti voi vi mando un forte bacio ci vediamo prestissimo nel prossimo video ciao ragazze